Ciao a tutti, bentornati sul mio canale e benvenuti in questo nuovo video. Oggi vediamo 3 casi di NDE che ci confermano l'esistenza in vita eterna dell'anima, della coscienza, chiamatela un po' come vi pare. Insomma, dopo la morte fisica, il nostro sé, noi sopravviviamo a questa morte fisica. Andiamo a vedere questi casi. Innanzitutto questi casi sono stati studiati anche da Lee Strobel. Lee Strobel, statunitense, nasce come giornalista, fa per 15 anni il giornalista, ateo, molto scettico, e incontra la moglie, la quale, anche lei atea e scettica, a un certo punto si converte al cristianesimo e cerca di convincere Lee a sua volta a convertirsi, a praticare, insomma, a essere un cristiano. Lee non ne vuole sapere e sente per la prima volta parlare di NDE da un suo collega giornalista, di queste esperienze, come le chiamiamo noi in italiano, di premorte o di morte temporanea. E lui dice che non ci crede assolutamente, l'unica cosa che potrebbe credere è a qualche studio scientifico. Ebbene, l'amico giornalista gli porta ben 900 studi scientifici sull'NDE. In questi 900 studi si conferma che l'NDE è un'esperienza reale, non dovuta a allucinazioni, non dovuta a anossia, quindi a mancanza di ossigeno, non dovuta a tutta quella serie di quesiti che ci facciamo spesso o alla sopravvivenza del cervello. Ma Lee Strobel non è ancora convinto, fintanto che non assiste una persona che ha un NDE. E quindi ha raccolto una serie, anche lui, di testimonianze, e tra queste testimonianze ne vediamo 3. 3 persone dichiarate clinicamente morte in ospedale, 2 adulti e una bambina, e queste 3 persone ci danno conferma, una volta tornate alla vita, rianimate, risuscitate, chiamatelo come volete, ci confermano la nostra resistenza in vita, cioè che la nostra anima, la nostra coscienza è vera, esiste e continua a vivere. Andiamo a vedere i 3 casi. Il primo caso è quello di Maria. Sì, il nome è Maria in quanto, essendo una sudamericana di origine latina, ha mantenuto il suo nome originario. Quindi Maria è in ospedale e ha un infarto. Ed è un caso molto simile a un caso che abbiamo già visto, che ci ha raccontato anche la Kubler-Ross, anche se non si parla di un cornicione ma di un tetto. Bene, Maria muore per infarto all'ospedale e quindi dice che la sua anima, la sua coscienza è fuoriuscita dal corpo. Le assisteva i medici e gli infermieri che cercavano di rianimarli. Con molta tranquillità ha guardato tutte le operazioni che stavano effettuando su quello che poi lei ha riconosciuto come il suo corpo. Nel frattempo sentiva la sua anima, il suo spirito, fluttuare sempre più verso l'alto. Si è sentita trascinare fuori dall'ospedale, quindi è uscita dall'ospedale ed è salita più in alto. Quando è stata in alto ha visto il tetto dell'ospedale e quindi tutto quello che poteva esserci sul tetto, le tegole, i camini, le antenne per l'emergenza, per l'elicottero, eccetera, eccetera, eccetera. Indovinate un po', una volta rianimata, riporta infermieri, medici che hanno appena terminato di rianimarla, lei come riapre gli occhi, racconta di aver visto una scarpa da tennis di uomo blu scuro, consumata nella posizione del mignolo, con i lacci arrotolati e infilati dentro il calcagno. Prontamente sono stati mandati i manutentori dell'ospedale a verificare sul tetto ed è stata scattata anche una foto di questa scarpa. In effetti c'era una scarpa con esattamente le caratteristiche che la signora Maria aveva riportato. Una prova inconfutabile che nel momento in cui lei era morta sul letto ospedaliero e quindi portata a rianimazione
e lì, mentre tentavano di rianimarla, lei non avrebbe potuto né vedere né sapere di questa scarpa sul tetto dell'ospedale. Quindi è sicuramente una prova certa che la nostra anima resiste in vita. Ma andiamo a vedere il secondo caso. Il secondo caso è molto simile. La signora non è Maria, è un'altra signora che ha voluto mantenere l'anonimato e in questo caso la chiamiamo Betty, in quanto lei ha chiesto di farsi chiamare appunto Betty, forse in onore di qualcuno, forse un nome che le piace. Muore anche lei in ospedale, muore mentre la stanno ricoverando in pronto soccorso e quindi prontamente la rianimano. Fanno 2 o 3 tentativi perché il cuore non vuole tornare a battere. Una volta rianimata, appena le è possibile dire qualche parola, la stanno preparando per portarla in riparto rianimazione e lei dice che ha visto un adesivo sopra il ventilatore del pronto soccorso. Voi sapete che in America si usa mettere quei grossi ventilatori che non fanno un'aria diretta ma muovono l'aria nel locale, anche per mantenere una certa temperatura e umidità costante in tutto l'ambiente. Fermano il ventilatore, i manutentori salgono assieme agli infermieri e sopra il ventilatore c'era esattamente un adesivo rosso, che chissà per quale motivo c'era questo adesivo. Anche questo ci dimostra come la nostra anima, la nostra coscienza, una volta fuoriuscita dal corpo, continua a vivere ed ad esistere. Difatti, una volta che infermieri, medici e manutentori insieme tornano al capezzale della signora e stupiti e allibiti chiedono alla signora come ha fatto a vederlo, la signora gli ha appunto detto quello che era successo e gli ha descritto per filo e per segno tutto quello che medici e infermieri hanno fatto al suo capezzale. Un altro caso molto importante è quello degli anni 90 di una bambina di nome Katie. A 7 anni cade malamente in piscina, batte la testa e annega. Resta in acqua per 20 minuti. Questo è stato riscontrato perché nel cadere si ferma l'orologio e quando viene ritrovata sono passati 20 minuti, quindi indicativamente è rimasta 20 minuti. Viene tirata fuori dalla piscina, non respira, la testa ha un grosso bozzo, un grosso ematoma di sangue e quindi viene chiamato l'emergenza, viene chiamato il pronto soccorso. La bambina viene portata in ospedale, ma non c'è nessuna speranza, se non che gli viene drenato il sangue dal grosso bozzo che aveva in testa e viene praticata la rianimazione e improvvisamente la bambina torna a respirare, torna in sé. Qualche giorno dopo, quando si sta riprendendo, la bambina alla visita dei dottori gli racconta che lei è sempre stata lì con loro, che li ha visti fare questa operazione, quell'altra operazione, che era insieme a loro, che era cosciente, quindi era presente. I medici non le credettero e allora ebbero un'idea, le portarono un album da disegno, le regalarono un album da disegno con dei pastelli, chiedendole di disegnare quello che lei si ricordava. E la bambina ha ricostruito esattamente quello che era successo in pronto soccorso mentre la rianimavano, come era messo il suo corpo, dove erano posizionati i medici e quelli che lei disegnò un po' in maniera infantile, ma le attrezzature che avevano spostato o messo vicino al lettino rianimatorio per poter eseguire le varie fasi di rianimazione, anche quello che avevano fatto alla sua testa. Ma la bambina fece di più, davanti ai dottori scettici e esterrefatti, raccontò che nei primi giorni successivi in cui lei era ancora in coma, in cui lei ancora non rispondeva alle cure mediche in maniera adeguata, aveva seguito i suoi genitori che erano stati in ospedale a accertarsi delle sue condizioni fino a casa. Disse esattamente cosa mangiarono quella sera, disse esattamente dove era il fratellino che stava giocando con quali giocattoli sdraiato per terra nella sua camera e esattamente cosa stava facendo la sorellina che stava pettinando una Barbie, quel tipo di Barbie lì, e che canzoncina stava
cantando. Disse anche dove poi il padre, una volta terminata la cena, si era messo. Quindi si era seduto nel salotto in una data maniera. Tutte cose che lei non avrebbe potuto sapere, visto che era in coma in ospedale. I medici, ovviamente, senza che la bambina vedesse i genitori, chiesero ai genitori un resoconto di quella sera e i genitori confermarono tutto, anche il tipo, il colore dei vestiti, cioè quello che una bambina di 7 anni ovviamente può descrivere, che avevano indossato in quei giorni. Ma questi non sono casi eccezionali. Abbiamo veramente una raccolta di casi, il 98% possiamo fare così, dal 93 al 98% per mantenere comunque una forbice, delle persone che hanno avuto esperienze extracorporee durante una NDE riportano i fatti a cui sono stati testimoni con estrema accuratezza. E questo non può che confermarci quello che continuiamo a dire e vedere attraverso l'NDE, che noi sopravviviamo alla morte fisica. Scrivetemi qua sotto nei commenti cosa ne pensate, come la pensate voi sulla vita dopo la morte. Iscrivetevi al canale, mettete un bel like, condividete i video sui vostri social. Ci vediamo in un prossimo video. Ciao a tutti da Ermanno. Ciao!